Salone dell'auto o salone del mobile? È una domanda da porsi, i due mondi infatti si fondono sempre di più e anche quest'anno la Design Week milanese è stata l'occasione per esporre vere e proprie opere d'arte a quattro ruote. E infatti ancora una volta i principali marchi automobilistici si sono resi protagonisti di questo importantissimo evento e Safe Drive non poteva certo mancare. Nella prima metà di aprile si è tenuto a Milano il Fuori Salone, meglio conosciuto come Design Week. Un happening che raduna nei quartieri milanesi artisti e architetti che espongono le proprie idee e creazioni. Un palcoscenico internazionale dove anche le case automobilistiche hanno voluto esserci, non necessariamente con delle vetture. Peugeot, azienda nata nel secolo scorso come produttrice di accessori per la casa, ha affidato a Peugeot Design Lab la creazione del singolare divano Onyx, una massiccia struttura in pietra lavica e carbonio. 70 giorni per modellarla e un prezzo di vendita di oltre 130.000 euro. Questo evento è stato organizzato dal Peugeot Design Lab. Il Peugeot Design Lab è una struttura all'interno dei centri design di Peugeot e del gruppo PSA che si dedica a oggetti fuori dal mondo automobilistico. Alle mie spalle potete vedere il sofà Onyx, è un sofà estremamente interessante che mette insieme una pietra vulcanica e un materiale molto tecnologico che è il fibro di carbone. Quindi l'allianza delle due da questo mobile qua che potete vedere è estremamente originale. Sempre in Francia, ma questa volta sponda Renault, ecco la Twingo, giunta alla sua terza serie, ora a 5 porte e con motore posteriore. Anche se per vederla sulle nostre strade bisognerà aspettare la fine di settembre. La nuova Twingo è grande dentro e piccola fuori, infatti è 10 cm più corta che l'attuale e dunque sarà molto più facile in città e molto più piacevole da guidare perché ha un raggio di sterzo molto corto per il suo segmento. Avranno la scelta di diversi colori, diverse finizioni, diversi elementi adesivi per personalizzare e rendere sia sportiva sia femminile e elegante questa nuova Twingo. Lexus, il brand di lusso di Toyota, ha organizzato la mostra Lexus Design Amazing 2014, raccogliendo i lavori di 3 designer di caratura internazionale come Fabio Novembre, il giapponese Nao Tamura e il team americano Tangible Media Group del professor Hiroshi Ishii. Le opere, ribattezzate nell'ordine We Dance, Interconnection e Transform, hanno voluto creare un'emozione oltre le forme automobilistiche. Accanto a loro sono stati premiati 12 vincitori del contest Lexus Design Award, altrettanti gruppi di lavoro o singoli artisti provenienti dai 5 continenti che hanno presentato le loro idee tra arte e funzionalità. All'Istituto Europeo del Design, Hyundai ha invece esposto il concept in scala 1:1 della sportiva Passo Corto, prototipo realizzato da un pool di disegnatori internazionali, tra cui spiccano anche alcuni creativi italiani. Quest'anno il progetto con il quale partecipiamo alla settimana del design che anima Milano è la Passo Corto. Il progetto ha accostato il centro stile europeo di Hyundai basato in Germania agli studenti del Master in Transportation Design di questo anno accademico. Il brief è stato dato dal nostro centro stile europeo intorno a settembre, quindi all'inizio dell'anno accademico. Sono stati scelti i progetti migliori verso ottobre e poi durante gennaio e febbraio si è sviluppata la concept e il prototipo con il sostegno passo dopo passo di Hyundai Europa. Toyota ha voluto invece stupire con una colorata festa e tanta musica dal classico alla dance. Un'occasione originale per presentare una city car altrettanto particolare, la nuova Aygo. Siamo qui al conservatorio nel chiostro, in questo bellissimo chiostro, stiamo giocando sui contrasti, quindi ambito estremamente istituzionale della musica a Milano con un concetto Go Find Yourself di nuova Toyota Aygo. Siamo assolutamente curiosi di capire la reazione dei primi spettatori qui al Fuorisalone di Milano e vedere le loro reazioni ad un prodotto così forte, così caratterizzato dal punto di vista del design.
Jaguar e Wallpaper, la testata internazionale di design e stile, si sono unite al fuorisalone in una interessante area espositiva. All'Eclettico abbiamo delle opere, 3 opere, che sono ispirate a delle autovetture Jaguar, quindi a mostrare un po' questo legame tra il mondo del design e il mondo dell'automobile. Il cuore della mostra ha ospitato la nuova F-Type Coupé insieme ai 3 oggetti creati da famosi designer. Revolution di Moritz Waldemeier, Table F di Jaguar Advanced Design e Tutu Pet Transporter di Matthew Gustafsson. Spazio naturalmente anche alla Concept CX-17, prima crossover sportiva firmata Jaguar. Questa settimana della Design Week è l'occasione per mostrare al pubblico il prototipo della CX-17, che è il nuovo SUV sul quale Jaguar sta lavorando. Ben 3 eventi per Volvo nella settimana del design milanese. Il fulcro è stata la Triennale, dove assieme alla rivista RCS Living si è parlato della Concept XC Coupé, un concentrato di stile e funzionalità come da tradizione per la casa di origine svedese. Nella tradizione e nella cultura svedese il design è molto importante, ma è anche molto importante la vita al chiuso, la vita all'interno delle case, naturalmente perché il clima è un clima molto rigido. Oggi abbiamo questa scultura, perché di questo si tratta, è una scultura che rappresenta i futuri interni dell'X90 e delle future macchine Volvo e quindi sì, un connubio importante perché il design d'ora in avanti, ma anche nelle vetture già presenti in gamma oggi, sarà un asset molto importante per Volvo. Ford, dal canto suo, ha svelato a Palazzo Reale la nuova S-Max Vignale Concept, ulteriore passo in avanti per la realizzazione della Vision Vignale, con rifiniture superiori, design elegante e dotazioni esclusive. La S-Max Vignale Concept si caratterizza per cerchi da 21 pollici, finiture cromate in alluminio scuro, speciale griglia Vignale, interni in pelle premium e l'esclusivo colore grigio Milano. Oggi presentiamo il secondo prodotto che farà parte della linea Vignale, che è l'S-Max Vignale, quindi continuiamo e prepariamo, soprattutto cominciamo anche a dare un po' più di sostanza a quello che è secondo me l'elemento differenziante del brand Vignale, che è la experience, quindi non è solo un prodotto diverso ma è anche un'esperienza che il consumatore avrà attraverso i nostri Vignale Lounge nei 4 store. E quindi la Fashion Week ci sembrava l'occasione migliore, perché ovviamente Vignale è molto design, certamente, ma è anche molto esperienza.